Sì, non c'è nessun pò. Vedete? Ah, non c'è nessun pò, vedete i vaki. Ahah. Vecca. Hehehe. Sego? Vai, vi fai i vaki. ... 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 Questo è già già in nato, non lo vedete. Non lo vedete. Non lo vedete.